qui già sono i miei cani inutili miei cani stupidi ed impudichi novi e sempre antichi fedeli ed infedeli all'ozio lor signore non a me buon da nulla rosicchiano sotterra nel buio senza fine rodon gli ossi i loro ossi non cessano di rodere i loro ossi vuotati di medulla ed io potrei farne la fistola di pan come di sette canne io potrei senza cera e senza lino farne il flauto di pan se pan è il tutto e se la morte è il tutto ogni uomo nella culla succia e sbava il suo dito ogni uomo seppellito è il cane del suo nulla